Oggi è il 1° aprile, il giorno degli scherzi. Abbiamo chiesto ai padovani se hanno un ricordo di uno scherzo in particolare e che scherzi facevano. E gli abbiamo fatto anche noi uno scherzetto a qualcuno. Da domani caffè di latte di soia e brioche vegane. C'è stato un editto del sindaco. Gratis. No, non ci sarà più il latte normale ma solo latte di soia per favorire... Cosa vuol che le dica? No, è il 1° aprile. Grazie, complimenti. Gli hanno mai fatto uno scherzo? Non è più tempo di scherzi, non ha più voglia di scherzare nessuno. Solo latte di soia e le brioche solo vegane. Vabbè, va bene, no? No, è il 1° aprile, è uno scherzo. Vabbè, io ci speravo in realtà. E voi ve li hanno mai fatti degli scherzi? Certo. Che cosa vi fanno? Più di terrore che scherzi simpatici come questo, devo dire. E che scherzo ti facevano? Boh, magari non so che avevano scoperto qualcosa, o che magari io stavo insieme a una persona e si è inventato tutta una scusa, si è inventato che mi mollasse e tutte queste cose. Vabbè, insomma, soliti scherzi che dici, che rimani un attimo a bocca aperta, prendi un respiro e poi dici, ah no, è il 1° aprile, allora rimani... Sì. Chi meriterebbe uno scherzo? C'è più di qualcuno, non si può dire. Cosa le hanno fatto? Beh, il pesce aprile con la carta che si metteva sulla, come si dice, sulla schiena. Ma lei lo faceva o lo riceveva? No, lo ricevevo. Se lo ricorda uno scherzo che ha fatto, le hanno fatto? Sì, ma non si può raccontare davanti alle telecamere, ve lo dico chiaramente. Ma adesso pensandoci, sì, post-it dietro la schiena, però se lo sapevo ieri mi preparavo. Adesso così a freddo. Il classico pesce attaccato alla schiena. Sì. E lei li ha mai fatti scherzi? Sì, li ho fatti, sì. Sempre il classico pesce attaccato alla schiena. Forse ai tempi della scuola, ai tempi della scuola, ma magari con un pescetto attaccato dietro, niente di più. Gli hanno mai fatto uno scherzo? No, perché sono grande e grossi che ho paura a farmi.